Siamo in aeroporto, fagliato. Mi dovete invitare, mi chiamata. Oh cazzo, che volo da una madonna. Ma questo... Io grazie. Abbiamo perso. Siamo in aeroporto. Siamo in aeroporto. Siamo in aeroporto. Siamo in aeroporto. Ma ti lo assicura, eh? Minchia. Non so farle a spaventare. Io so che adesso... Come hai fatto a morire? Anto! Non è vero. Non è vero. Tu mi stai prendendo per il culo. Mi spari, cazzo mi spari. Mi cazzo vai! L'ho presa io. Sta arrivando alla mia occhia. Intanto vedo che macchina doveva imprendere proprio. Vabbè Andre. Di certo ma buonatale è uno di arena. Ma buonatale è uno di arena. Sicuramente. Ho sbaglio. Muori però. Tutto down, tutto down. Anto c'è uno mortale qui! Oh gli ho sparato a vendimila colpi in un creepo! Ah! Dove che tu sei? Guardami! Mix autobomba! Oh! Perché non si è esploso? Perché ho schivato la bomba! Cosa? Pure? Quella della signora? No mi sembra che quella della signora l'ho presa. Oh! Viva! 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 Bene sta merda! Anche c'è comprato una! E' comprato un film. Mi sai quella di prima? Cosa che stai facendo? Viva! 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 Che cazzo è sta merda! Andre non posso né morire, né elevare il sospetto! Cazzo vai! Viva! Viva! No! Non avrei credito! Ma che cazzo sta succedendo qua?! Comun todo de clit! In quel senso? Per fonde! Ho fatto! Un po' di asserotti Ma non è vero se sarebbe stato Andrì c'era la cintura e io? Sì, io no No, ma perché Ma perché io ho detto Che cazzo mi hai fatto modificare Voglio comprarmela Ragazzi Sto gliderando Io sono a testa in giù Me ne so dove cazzo sono Mike guarda Come arrivare a preto bay In tre secondi Ah, mi sa che ce l'abbiamo fatta Ok, sì, mi son fermato Mi son fermato Cosa stai facendo? Sì, dobbiamo fare così Fermo Ma lui si guarda Speranto Fa tu So come trovare la battisana Così? Così? Buona che ho fatto Non questo Dai, devo continuare Questo era WV Mi piacciono le palle di Nero Ci siamo riusciti Perché hai vissato? Cos'è che hai buttato giù qua Alberi Vai a me È morto Oh, una cosa Non voglio sto cazzo Io Non ho resistito di dentro Io ne ho Mi son fumato Ok No, tu c'hai gli sbirri Oh, fa culo No Non sali Vabbè dai, muovi Sali, chiama Lester Perché l'hai messo da me? Buon Natale a tutto il mondo Ahia Che botta Ma non c'è più la neve Che botta Non parte Ok Proviamo la taco stealth E minchia che armatura, Fra È vivo? È viso Con la taco stealth Vivo, non ti voglio fare la taco stealth Taco stealth È vivo Ah, non è morto E minchia che armatura balistica Guarda, Fra Guarda tanto Compagnia Cosa? Oh, oh Un mago Un copertone Cerchio Aspetta Aspetta che voglio vedere bene Non ci vedo No Badone di merda Che cattorcio che ho rubato Che vita di merda Va a fare in culo Va Sono tutto anto Dai, shenna, shenna Sembibolo Ciao Buongiorno Grazie a tutti